Sono brutto lo so Continuo a cambiare idea E' vero Non so mai scegliere le parole giuste Mi basterebbe essere Un po' meno brutto Carino ecco Siete sempre puntuale voi signore O il naso vi precede di due ore Sono la vostra pasticcera E il mio nome è Ragnò Quel sirano de Bergerac Ovunque si trovi Succede un patatac Giustizia Buonsenso Rispetto ed onestà La mia eleganza visconte è tutta qua Polvere da spalle Spade Moschetti Qui per proteggersi servono il metti Ma io amo Ragnò Amo per davvero Ma se glielo dicessi Lei se ne scapperebbe via lontano Rossana Rossana Sì Rossana Le darò questa lettera Una poesia d'amore scritta apposta per lei Rossana mia A me? A me non importa nulla della bellezza Cosa? Marta sono fuori di testa E ama soltanto le tue parole Le mie parole Quelle le vuole soltanto Quelle da sola Io non sono innamorata Ma no Avreste fatto meglio a cambiare strada Invece di sfidare la mia spalla Siete due insopportabili Ficca naso No Avete Un brutto naso Oh Tutto be Grazie a tutti.